è vero, è vero, tu ne metti aii, come? come? ok, come? come? E' un'altra parte. Noi, però. Ahhhh. Noi, ma huevo. Ok, ma ahi. Noi, non c'è un po' di più. Ah, mia madre, c'è un po' di F4 esperando. Ahi Cada vez que te maten intenta cambiarte de equipo Coño a la madre Granada de impacto Ehhh... Collateral Dice que los tipos estaban campeando juntitos Uhhh... Aquí, Erste Hilfe Coño a la madre Oh no, vienen un gentío loco para acá Ahí vienen, ahí vienen Oye, pase ahí Oye... Oye... Erste Hilfe, greift zu, man Oye... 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 Pártelo venenoso Me debería afectar el equipo de uno Oh no, non c'è nessuno qui Oh no, non c'è nessuno, non c'è nessuno qui Oh no, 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 non c'è nessuno qui Qui è il che sta in Charlie, il loco che sta in Charlie Un atrevido ese tipo Oh no Oh no, non c'è nessuno qui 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 Ho� manip pry Vi suive un engagement Oh no, non c'è nessuno qui Oh no, non c'è nessuno qui Oh no Un engagement l'obiettivo, l'obiettivo l'obiettivo ECHO come il come il di la scopetta dios mio mi me quedo sin bala stai por ahi chavo para que me des bala sin si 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 No, no, non ho trovato il telescopio. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Te jodio? No, no. Ufff. A la izquierda. Coñad, me quedé sin bala otra vez. No Ah Che giù? Che giù? Che giù? Che giù? Sì Sì Un eco Mi madre tren, vale, me odio ¿Dónde están? Mierda Mierda Pero No, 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 no. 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 No, no, no. Sí, pero el humo no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. All right. All right. All right. All right. All right.